Oh, hai visto, Bivis? Quel coglione sto cercando di spedirsi via. Bivis! Bivis, piattala! Hai capito, Bivis? La vuoi smettere? Però, devo dire che non è niente male. Potrei spedirmi anch'io. Mi infilo in una scatola e ci spiego su. Portatemi un quarto figo! Bivis, stai zitto! Bivis, pronto? Stai zitto! Stai zitto, Bivis! Bivis, se non la smetti ti svito la testa! Bivis, ti do tre secondi! Oh, ma allora, fallo a loro? Bivis, hai rosto! Non lo ricordi quella volta che pensavi di aver chiuso quel cane nella scatola e la scatola era completamente rotta? Come ti è accoggiato? Bivis! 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 Senti, Bivis, vuoi dirmi cosa ti è successo? Tappati la bocca! Bivis! È giudirato dentro! È giudirato dentro! Vamo